Ti diverti di la verità, dillo, ti diverti a torturarmi, ma scusa quella dannata chiave non è nemmeno tua, io la voglio, devo averla, ne ho bisogno subito, e tu continui a rifiutarti di dirmi dove diavolo è, e questo è tipico, è tipico, è tipico di voi, esseri umani, lurida, massa di carne mortale, le proteine, i visci da bile a mano, allora mamma sto parlando, che scappano, spingono, strisciano, frugano, scavano, e corrono, e corrono, e corrono, e corrono, e corrono, fino a quando alla fine Qualcuno non li sbatta sotto terra, e ti c'è fatta Ora va molto meglio Permesso Mi f***o